in salotto un separè. Chi se sceglie l'ombra profumata di un caffè? Boh, cosa dite? A me mi piace amoreggiare per le strade in libertà. E quando poi tramonta il sole, so più dolci le parole a tu per tu. Com'è bello fa l'amore quando è sera, cuore a cuore, con la buca che è sincera. E le stelle che ci guardano lassù non son belle come l'occhio che c'è tu. Luce bianca dormi veglia di un lampione che ti dice dove tu te puoi baciare, specialmente tra le rose a primavera. Com'è bella fa l'amore quando è sera. Spersa nell'erbetta tra le rose e le panse, io c'ho una casetta che mi fabbrico da me. C'ha per tetto il cielo, c'ha la luna pabbagù, al tramonto è tutta blu, non ci pago mai pigione e ci porto ogni maschietta che mi va. Com'è bello fa l'amore quando è sera, cuore a cuore, con una pupa che è sincera. E se un vigile mi chiede, lei che fa? Io rispondo, questa qui è casa mia, che non lo sa. L'ho creata con i sogni, sta casetta. E se poi la pupa mia mi viene a trovare, specialmente tra le rose a primavera, com'è bello fa l'amore quando è sera. Luce bianca dormi meglio ed è un lampione che ti dice dove tu te puoi baciare, specialmente tra le rose a primavera. Com'è bello fa l'amore quando è sera. Bravo, bellissimo. Siamo nel mese di agosto, il mese delle stelle cadenti. Il comune ha fatto delle iniziative anche col telescopio, bellissimo, grazie. Siete stati bravissimi quelle sere, le stelle cadenti. Ma le stelle cadenti, io voglio aggiungere che questa sera noi abbiamo trattato tantissimi temi, ogni pezzo che abbiamo fatto rappresentava un tema, la sincerità, la guerra, il moralismo, tanti, li avete sentiti, è inutile che mi metti a elencarli. Io da vecchio vorrei aggiungere un altro di tema, è quello del tempo che passa e del ricordo. Eraclito diceva, Pantarei, tutto scorre, non ti bagnerai due volte nell'acqua dello stesso fiume, perché una volta che passa il fiume non è più lo stesso, e così siamo noi, che subiamo continue trasformazioni, minuto per minuto, istante per istante, però non ce ne accorgiamo. Non ce ne accorgiamo. Passa nel tempo e l'uomo non se ne vede. Ce ne accorgiamo quando ci guardiamo allo specchio. E spesso noi, quando nei nostri ricordi, che ricordiamo delle cose, dopo tanti anni, abbiamo vissuto momenti felici, cerchiamo di ricordarli, e beh, il contrasto fra quello che abbiamo vissuto, il tempo attuale e la realtà poi, che veniamo a scoprire è così stridente che ci rifugiamo di nuovo nei sogni. Trilussa, stella cadente. Quando mi godo dalla loggia mia quelle sere d'estate tanto belle, che il cielo, troppo carico di stelle, se piglia il lusso di buttarle via, a ognuna che cade penso spesso alle speranze che si porta appresso. Perché la gente immagina sul serio che se s'affretta e chiede qualche cosa finché la scia resta luminosa, la stella gli soddisfa il desiderio. Ma adesso smorza prima, buonanotte, la speranzella se ne va a fa forte. Ieri sera al Pincio, in via d'esperimento, guardai la stella e chiesi, bramerei di ritrovarmi a tu per tu con lei come 30 anni fa, per un momento. Come starà lui? Dov'è finita la donna che più ho amato nella vita? Allora chiusi l'occhio
e ripensai alle gioie, alle pene, ai rimorsi, al primo giorno quando ci discorsi, a quella sera che ci litigai, e rivedevo tutto a mano, in un nebbione più che mai lontano. Ma nel nebbione, debole e confuso, ecco che mi è riapparsa la biondina quando venne da me quella mattina, giovane, bella, dritta come un fuso, che mi diceva sottovoce: è tanto che sospiravo per tornarti accanto. Il fatto mi pareva così vero che feci per me: questa è la prova che la gioia passata si ritrova solo nel labirinto del pensiero. Qualunque sia speranza, è un brutto tiro dell'illusione che ci piglia in giro. Però ci fu la mano del destino, perché dopo neppure un quarto d'ora giro la testa e vedo una signora che andava a spasso con un cagnolino, una di quelle bionde ossigenate che per lo più ricicciano d'estate. Chissà, pensai, che pure sta grassona con tutto quel po' di roba che gli balla non sia stata carina. Ma nel guardarla trovai che assomigliava a una persona, specialmente il nasino pelizzo mi ricordava quello di Lullù. Era lei? Non lo so. Da certe mosse, dal modo di guardare la gente, avrei detto subito: ma è Lullù sicuramente. Ma nel dubbio che fosse o che non fosse, gli chiusi l'occhio e ritornai da quella che avevo combinato con la stella. Cesidio Tarigone! E adesso,